Un gol di olio! Un gol di olio! Un grande gol di olio! Un gol di olio! Un di a poche corner alti! Oh! Andiamo! Andiamo! Piccatella! Andiamo! Andiamo! Oh, questo se lo abbiamo! Si verrà di merda! Che cappella il cortiere! Eh vabbè! Con l'olio di testa è fuori! Le grottaglie! Con l'olio di testa è fuori! Che cappella le grottaglie!